Amici del FVG Sport Channel e appassionati di basket, ben ritrovati in questa settimana di NB Channel e in una versione un po' particolare. Siamo qui sempre negli nostri studi di Campo Formido, ma abbiamo solo ed esclusivamente contributi esterni. Questa è la settimana dei playoff, si è giocato nel weekend la gara 1 dei quarti di finale, gara 1 che ha visto sconfitta sia la GSA APU Udine in quel di Treviso al Pala Cicogna di Ponzano, sia la Friuladria Pordenone che ha perso sul parquet dell'Euro Promotion Legnano, partite che potete seguire sul palinsesto di FVG Sport Channel. In gara 1 concentriamoci sul risultato della GSA che ha perso dunque a Treviso contro la De Longhi per 84-65, partita caratterizzata da un secondo tempo sottotono per la formazione di coach Luca Corpacci, GSA che prova e vuole nel proprio obiettivo la gara 2, la vittoria al Palasport Benedetti mercoledì sera per provare a mettere in pari la serie e andare a giocarsi tutto in gara 3. Proprio però a proposito della gara 1 che si è disputata al Palacicogna di Ponzano abbiamo sentito l'allenatore della GSA. Sentiamolo. Ma innanzitutto il primo errore è di fare quello che abbiamo preparato ad allenamento, perché non per malafede o per superficialità, ma soltanto per voglia di strafare e di far bene, ci siamo troppo spesso messi in proprio e cercato di risolvere le situazioni individualmente anziché fare quello che avevamo previsto. Per il resto direi che se noi eseguiamo quello che abbiamo preparato ho fiducia che si possa incanalare la partita in modo diverso. Ma c'è Federico Bellina che è stato di nuovo fermo perché oggettivamente sabato va ringraziato perché aveva la caviglia viola come una melanzana. Oggi dovrebbe riallenarsi, sicuramente sta meglio rispetto a sabato scorso, per il resto tutto sotto controllo. Prandini è un giocatore che ha qualità e che soprattutto è difficile da interpretare perché è uno che attacca al ferro, è uno che fa il resto e tiro, può tirare da 3 punti, quindi è difficilmente leggibile. È chiaro che possiamo sicuramente accoppiarci meglio, soprattutto in campo aperto, quando lui diventa devastante per sé e creando anche per i compagni. Siamo ovviamente appesi a un filo e se domani perdiamo è finito tutto. A me non sembra nemmeno vero perché mi sembra ieri che ero proprio qua a fare la presentazione, però va così, abbiamo perso gara 1, siamo come si suol dire con le spalle al muro e sicuramente l'aiuto del pubblico sarà fondamentale. Una gara 1 che è dunque rimasta nel gargarozzo alla GSA che è chiamata all'impresa, alla vittoria, soprattutto mercoledì sera al Palasport Benedetti, un Palasport Benedetti che si preannuncia ribollente di tifo. È previsto anche l'arrivo di una trentina abbondante di tifosi da Treviso, di supporters della De Longhi per questa gara che per Udine è davvero dentro o fuori. Chi vince prosegue, chi perde invece resta a casa, nel caso della GSA, per cui è chiaro che win or go home è il titolo che potremmo dare a questa gara 2. Al Palazzetto dello Sport Benedetti, durante uno degli ultimi allenamenti della GSA, abbiamo avvicinato anche Lorenzo Bettarini, la bandiera della pallacanestro friulana, l'assistant coach di Luca Corpacci, e a Lorenzo Bettarini abbiamo chiesto le impressioni riguardo la gara 1 e soprattutto quale sia il suo pensiero in vista di gara 2. Sicuramente abbiamo avuto alcune difficoltà a marcare la loro transizione. Queste scorribande di Prandin a campo aperto e lo scarico su Maestrello dove eravamo spesso in ritardo, e questo ha praticamente scavato alla fine quel divario di 20 punti che secondo me è bugiardo per come sono andate le cose. Siamo stati ampiamente in partita, all'inizio un po' difficile, forse il memory del meno 30 della gara della fase a orologio. Poi però siamo rientrati bene, avevamo anche l'inizio della partita. Onestamente non sono solito lamentarmi dell'arbitraggio, ma 4 fischi chirurgici ci hanno tolto la possibilità di chiudere il secondo quarto addirittura in vantaggio.
e poi appunto il break è venuto da questa difficoltà ad accoppiarci e a marcare la transizione offensiva loro. Sì, motivazionale sicuramente, giocare in casa nostra, in questo palazzetto, magari con pieno di gente. Io vedo nei loro occhi che ancora ci credono, nonostante insomma, che nelle ultime 2 partite con Treviso siamo andati sotto e il risultato è stato netto, però anche l'allenamento di ieri, stamattina, insomma c'è voglia di riscatto, voglia di portarli quantomeno a gara 3 e poi giocarci tutto in gara 3. Insomma. Ogni partita nei playoff è una storia a sé stante, basta togliersi le bad memories di quello che è stato. Ma no, devo dire che il livello è molto buono, il livello soprattutto delle squadre, delle prime squadre, le squadre di vertice, è un livello assolutamente interessante. Ci sono buoni giocatori di categoria, ma insomma che sanno giocare a pallacanestro, è una bella pallacanestro, ma noi qua vinciamo. Non solo Treviso contro Udine, ma anche Europromotion Legnano contro Pordenone nella gara 1 che ha visto i lombardi vincere per 72-60, 7-2-6-0 contro la squadra nauniana di coach Cesare Ciocca, una Friuladria Pordenone che ha provato, ma è chiaro che senza Zambon, con tanti problemi di formazione, già è un miracolo per Pordenone essersi qualificata ai playoff, ma attenzione, non è solo un miracolo, è davvero meritata tutta la fortuna che Capitan Muner e compagni si sono guadagnati nell'arco di questa stagione, e adesso è chiaro che al forum di Pordenone giovedì sera ci sarà la possibilità per la Friuladria di quantomeno provare a pareggiare la serie. Legnano formazione molto più profonda, formazione che ha dalla sua, oltre all'esperienza, anche la maggiore freschezza, mentre per Pordenone le rotazioni di Ciocca sono limitate a pochi giocatori, però è chiaro che al forum, soprattutto col fattore campo, fattore forum, la Friuladria possa provare a quantomeno pareggiare la serie. È proprio questo l'obiettivo, anche tornando a Udine, del presidente della APU GSA Alessandro Pedone, che abbiamo sentito nelle ultime ore, è andato anche a rapporto dalla squadra, ha parlato ai giocatori, ha cercato di caricarli, ha cercato di motivarli, e alla fine del suo discorso motivazionale ai giocatori lo abbiamo intercettato sotto le volte del palazzetto dello sport Manlio Benedetti a Udine per capire quale sia il polso della situazione, quale sia il suo pensiero in vista di gara 2 tra GSA e De Longhi. Presidente Pedone. Ormai dobbiamo giocare liberi da ogni forma di pressione, una pressione che forse ci ha portato a sbagliare troppo contro Treviso, sia nella prima che nella seconda occasione in cui li abbiamo incontrati. Non posso negare che io ho visto una grinta diversa nei miei ragazzi sabato scorso, e la stessa grinta che voglio, al netto però di tutti gli errori tecnici che abbiamo pagato puntualmente in ogni occasione sabato scorso a Treviso. Io ho visto un pubblico meraviglioso a Treviso che ha tifato dal primo momento fino alla fine, ed è lo stesso pubblico che abbiamo a Udine, con la stessa cultura e, ripeto, con lo stesso blasone. Quindi io mi aspetto un palazzetto pieno che inciti dal primo all'ultimo minuto i nostri ragazzi. E quindi con il presidente bello carico non ci resta altro che darvi appuntamento in diretta mercoledì sera alle ore 20:30 con inizio del collegamento con il pre-partita curato da Massimo Fontanini dal Palasport Benedetti. La gara inizierà a palla 2 ore 21, tutto rigorosamente in diretta su FVG Sport Channel, sia su digitale terrestre, quindi 113 in Friuli Venezia Giulia e 189 in Veneto per i tifosi della De Longhi Treviso, e poi ovviamente in diretta streaming sul sito www.fvgsportchannel.com. Con DNB Channel per questa settimana, questa puntata ridotta la chiudiamo qui, ma ci rivediamo la prossima perché ci sarà da parlare soprattutto di playoff, si sarà giocata anche l'eventuale gara 3, quindi avremo dovizia di particolari e tanto materiale su cui discutere con ospiti in studio. Buona settimana, buona gara 2, ci rivediamo martedì prossimo.